Dai non picchi niente qua No, no, rifa, rifa, dopo devi anche saltar giù Tagli come quando sei a Cantù, uguale, quando sei a Cantù devi fare il sasso e lo ricordi il sasso non è alto, uguale Tocchi il davanti e salti fuori e fai il saltino dietro, basta 3 Via Troppo dentro Grazie Grazie Grazie